Risparmiare sulla benzina è possibile, purché il consumatore automobilista sia ben informato. L'assessorato allo sviluppo con le associazioni per la tutela dei consumatori ha attivato una rilevazione settimanale del prezzo più basso praticato in città per la benzina verde e per il diesel. Le segnalazioni pervenute dai gestori degli impianti nel corso del fine settimana vengono verificate ed il martedì il prezzo più basso rilevato viene pubblicato sul sito www.comune.napoli.it slash benzina. E in via Nuova Poggio Reale il prezzo per la verde più conveniente di questa settimana che si attesta a 1,725 euro al litro. Il gasolio più conveniente rilevato sia in via Nuova Poggio Reale che in via Nuova Toscanella si attesta invece a 1,609 euro. Per l'utente è importante ricordare che il differenziale tra benzina e diesel deve essere non più di 11 centesimi al litro. Ma cosa ne pensano di questa iniziativa alcuni automobilisti napoletani? Secondo me dovrebbero fare tutti così perché il costo della benzina ultimamente è salita in maniera spaventosa. È più economico rispetto agli altri perciò vengo qui a fare la benzina. Abbiamo la possibilità di comprare dove vogliamo noi con la nuova legge siamo molto competitivi. Cerchiamo di fare gli onesti e vendiamo a prezzi come ci dice il governo, di guadagnare solo 5 centesimi al litro, non di più.